la finalissima di dance crew selecta arriva in questa parte ancora più difficile che mette molta più tensione perché adesso vedremo riesibirsi ovviamente con altre coreografie soltanto i ballerini che sono arrivati cara chiara in questa seconda fase esattamente quindi diamo inizio la seconda fase e chiamiamo i ballerini che sono stati selezionati per questa seconda fase tutti qui su un palco prego ragazzi fate pure il vostro ingresso e facciamo un applauso perché già hanno passato una selezione e dovranno passare un'altra per aggiudicarsi poi la finalissima diamo la parola a etienne eccoli tutti qua bene siamo alla seconda fase ragazzi quindi disponetevi fate da contorno la scenografia quindi tutti indietro per favore fate da contorno prendete tutto spazio chiudete pure esatto il semicerchio bene allora in questa fase e noi abbiamo scelto questa questa situazione con il nostro dj gran c metterà tre pezzi nel giro di un minuto e mezzo in questo minuto e mezzo a seconda del suo estro lui sceglierà la musica quindi potrà passare da house a hip hop a cramp o tranquillamente a reggaeton voi dovrete sfidarvi uno contro uno e dovrete soprattutto cambiare genere di ballo in base al genere di musica è importante saper rispondere è importante cambiare stile è più è importante essere molto reattivi noi guarderemo tutto quello che voi farete e farete esattamente vedere al pubblico quindi in bocca al lupo una cosa importante è che adesso noi assegneremo le coppie per cui puoi cominciare franco per cui io avrei scelto proprio per l'inizio di questa battaglia tra di voi alessio e luca che sono i primi quindi potete venire avanti prego avvicinatevi ragazzi prendete posto sul palco e pronti adesso con le canzoni che sceglierà un minuto e mezzo e questa è una battle quindi uno contro uno uno davanti all'altro in bocca al lupo per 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 lupo Grazie a tutti Fantastici! Devo dire che, guarda, Alessio, mi sei piaciuto da impazzire perché si è proprio visto da prima nei tuoi occhi e poi anche nei tuoi movimenti che hai affrontato questa cosa proprio come un vero e proprio duello. Hai lanciato il guanto di sfida e l'hai affrontato con un'energia pazzesca. Mi sei davvero strapiaciuto e devo dire che anche Luca ha risposto colpo su colpo. Bravi! Devo dire che siamo entrati proprio nella fase più emozionante di Dance Free Selecta. Passiamo alla seconda coppia, grazie. Vuoi dirla tu, Gisella? A me piacerebbe vedere in questa sfida in diretta Nicole Andreoni e Dan Tionov. Grazie. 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 I remember when Pharrell used to rock the tight jeans With ice creams while riding a skateboard It was ice icing Too lame too was afraid to change If my middle finger could speak Then I say the same I stay my name Call me legacy bitch Just a sweetheart AKA let me see tits Doing too much like a marble backflip Jeans stay skinny like I starved my fabric Where the haters at? Heller, I found you No, I don't give a F word about you I do me, leave us alone Why don't you do you and go help a clone? Get it? Ay, another damn thing You'll never see me care about another man's jeans I don't even know Like all through the years They seem like everywhere I go The only thing that I hear is Yada da da new boy Yada da da tight jeans Yada da da new boy Yada da da tight jeans Oh my god, why they jeans so tight? Oh my god, why they jeans so tight? They like crickets to me Look, I scoot back, let me give y'all y'all shot Y'all get money, best believe I'ma get mine I see haters and I'm looking at them like Please let me breathe Why y'all niggas hating on my skinny jeans? Fresh kicks like a kind cool magician You must be missing a simple fact I'm a get Yeah, you ain't wearing it Baggy clothes and outfits You like this Brothers acting stiff like cat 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 Ayo Sean Paul, a Busta Rhymes listen up Pass me the blowtorch when you light this big head No, no Bring that come road boy I've done to ya Just give me the light, let's pass a joke Busta not about Colombo Y'all let me know my sights and I got to know Which one is gonna catch my blow Cause let me know the vibes and I got my dough Busta not about Colombo Got them look in the hype and I got to know Busta Rhymes Check it Clap on the one on nothing, clap on the one Busta Busta not about the place enough for clapping who want Silly and Sean Paul, a Linka come for create a plan We go a dance, I'll bust it up and make up a grand I've seen love dance before But I've never seen a dance like this I've seen love dance before But I don't wanna come top the list Alright, we bad man with people pants We take dancing to a higher rank We spend pound and we spend frank Shanna band you dance like to make a hand grand Pondy river, pondy bank Kick out the shoes because you prove them no bram Busta in the river, pondy bank Shanna fan you dance and I'm trying to make a hand grand Yeah Down the flank, we a go down the flank Like a baller we go down the flank You see pretty young, you see nai da thang Buck the new dad, you know me pay put by school Kid ever run Chan, kid ever run Kid ever run me and the clown Jack , you a jack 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 I'm so cocky with it, got my eyes shut closed like Rocky hit it Got that girl on my swag, she loving them jerkin songs like a new iPod Just touch her to turn her on and when the bass start beating in the waist I'm beating Done I got, on my way I'm leaving She like where you going, I ain't got my shoes in purse I said it's money a concern and she yelled So I walked out the door, called DJ Told him Mr. Function, he said I'm on my way Report up to the party, I said love my shirt and Got geeked up, everybody jerkin And we was jerkin to the right, jerkin to the left And she popped it better knowing she still half dress She like a real jerk, you love it but it's tough And the whole party had it but all I could hear was Wah, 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 wah You're a jerk, why you tripping I ain't even do nothing You're a jerk, I'm a jerk, you ain't never lie But hey, do me a favor, call me jerk woman Molto bene, qua ho qualche nota Allora, su qualche cambio che Grand Sea ha messo Non siete stati proprio molto precisi Lui ha cercato di mettere reggaeton E avete mischiato reggaeton con Laos Che non va bene Nel senso che dobbiamo leggere esattamente lo stile Quindi in questo caso qua, Ado Sei partito con reggaeton E poi l'hai mischiato con Laos e non va bene Dovevi farmi leggere solo reggaeton Hai una bella energia Però sii preciso a farsi leggere quello che abbiamo richiesto Mentre per quanto riguarda te Giuliana Hai uno stile particolare A volte funziona e a volte mischi Mi arriva quello che comunque vuoi far leggere Però devi essere più preciso Hai uno stile che comunque è particolare Però, occhio Bene, grazie a tutti ragazzi Andiamo avanti E adesso vogliamo vedere sul palco Tiziano e Guglielmo Grazie a tutti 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 Anche se Tiziano ha un'aura Un mix di energia Di sorriso Di carisma Che insomma è particolarmente affascinante E quindi Che dire Ho guardato più Tiziano Che Guglielmo Siamo alla prossima coppia Si danno battaglia Nicole con Martina Grado Grazie a tutti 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 Vogliamo vedere sul palco adesso Manuela e Giulia. Grazie a tutti. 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 Ciao. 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 Allora. Allora. Ti manca. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. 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 . . Ciao. Ciao. . . però l'è. Grazie a tutti. .... . . ....